Agrigento, Enne e Caltanissetta sono le ultime 3 province in Italia che la recente classifica del quotidiano economico Il Sole 24 Ore ha dato agli ultimi posti in merito alla qualità della vita e relativamente all'indice del tempo libero, per ciò che riguarda le mostre, le esposizioni e i concerti. Tali parametri hanno suscitato reazioni. Questa è quella della Willy di Agrigento che per mano del segretario provinciale Gero Acquisto ha affermato come: il dato del Sole 24 Ore inchioda il capoluogo, incapace di soddisfare le aspettative dei suoi cittadini e al contempo anche dei turisti, eppure per quello che riguarda la cultura Agrigento non è seconda nessuna nella penisola. È evidente che occorre cambiare tendenza, già da qualche anno avevo lanciato un grido d'allarme su questi temi, oggi purtroppo i risultati mi danno ragione. La realtà odierna, afferma Acquisto, in effetti ad Agrigento non è una delle più felici. Da tempo si sentono lamentele della gente che non sa cosa fare nel tempo libero. Gli anziani sono quelli che pagano il dazio maggiore, non sono state create opportunità per la terza età ed è scontato vedere giornalmente anziani che stazionano a Porta di Ponte e che lamentano la mancanza di spazi propri, ma anche i bambini hanno poche opportunità di potersi svagare e nemmeno nelle feste tradizionali di forte richiamo, tra cui Natale in primis, nulla viene organizzato per renderli protagonisti. Solo le scuole riescono tra mille difficoltà a creare pochi momenti di socializzazione e divertimento sano, ma nel complesso gli agrigentini nel tempo libero non riescono a trovare delle valide soluzioni che solo l'amministrazione comunale può e deve creare. Anche la privatizzazione del patrimonio delle strutture sportive, che è stato privatizzato per i prossimi anni alla lunga, non ha dato i frutti sperati. In effetti anche quest'estate, che ormai si avvia a concludersi, né in centro città né tantomeno a San Leone, posto di ritrovo nella bella stagione degli agrigentini e dei turisti, nulla di culturale è stato organizzato. Eppure nei piccoli comuni, afferma Acquisto, della provincia, con pochissime risorse e in alcuni casi tramite sponsor privati, si riescono a organizzare manifestazioni culturali che calamitano l'attenzione di migliaia di persone. Nel dibattito interviene anche Giuseppe Di Rosa del coordinamento Mani Libere, affermando come, pur se l'amministrazione Firetto ha privatizzato anche lo sport per poco più di 8.000 euro, afferma Di Rosa, di introiti annui, ha esternalizzato milioni di euro di patrimonio comunale, privatizzando di fatto lo sport per i prossimi 14 anni. Agrigento oggi viene ancora una volta bocciata. Ad Agrigento, per l'ex consigliere comunale Di Rosa, non solo è vietato ai giovani di fare sport liberamente, per giunta ci si vanta di un fallimento assoluto per garantire introiti ai privati che sicuramente avrebbero aiutato a risollevare le casse comunali.